Aspetta che vengo a vederla È arrivata Anche a me però voglio assistere Anche a me È arrivata Perché è sempre in ritardo? È sempre in mega ritardo Non capisco perché Ci siamo in live Bella, ciao Alex Alex, vieni Alex, ho già fatto i miei primi giorni superiori Cosa di merda Però c'è una figa della Madonna Alex, c'è una figa in classe Mamma mia C'è una ragazza in casa che mi ha solo una ma è una figa Ci sei? Sì Metti in creativa Due Uno No, a bordo quando arriva qualcuno Come vuoi Non mi va di restare in creativa come dei babbi Restare qua fermo Poi comunque Rick non è un problema in farla kill con le armi esplosive C'è esplosivi ad alto potenziale Non ho detto Non ho detto quello Ho detto solo Ho detto solo Non mi va di fare Così Creativa adesso perché O dobbiamo fare fighter Non voglio Non restare No Non so Che sto Anche ti va a stare La Dove a aspettare qualcuno Facciamo scuola Quando arriva qualcuno Mi vai a aspettare Non so come te che ho il tempo con te voglio Io ho iniziato i superiori con Rick Quindi sono gli ultimi giorni con tanti tempi Lo sai che me Iniziano in terza dopo idem Beh Già in terza E' alle superiori che ti iniziano a spaccare di gruppo Sì lo so Ma intendo Di sicuro non potrò giocare come faccio adesso Se mi riempiono di compiti No ma in terza non ti riempiono di compiti Cioè Quando le verifiche magari ti riempiono un po' di studio Ma di compiti non ti riempiono A me mi hanno riempito di compiti ad ora in prima E già E' solo inizio Sì ma per te riempire Dai per te riempire di colpi ti sarà Sì bravo Per te riempire di colpi ti sarà tipo 5 pagine di storia 6 di tecnologia Sì certo Fidati Sì Fidati Dai cosa ti davano Non ricordo Il strumento ma vabbè Non ci hanno lasciato cose Adesso Mi chiede Perché mi lagga Perché dio è Vedi quello è il dio Che abbaglia Io mi dissocio da quello che ho appena detto Andiamo a busco tutto Sono ormai lo dico Non è che se ti dissoci cambia tanto Visto che bestenti di nero Ricc Ma live Devi stare un attimo zitto Ricc Veramente mi stai scassato No l'ho be' segnato Dopo una cosa E poi porno Si andiamo al tacco Yay Che merda Si così ogni un secondo balliamo Yay Guarda che no Ho visto da una live che c'è un po' di tempo per star tranquillo lo hai Sì infatti è ricco un po' di pirla 30 secondi? 40 secondi? Mi chiede? Non è che sto ballando in volo? Perché? Stavo ballando in volo Domanda Perché c'è il comando investiti? Non deve pirla No è il gioco Sono Sono mangiato ai tacco Sono veloce No si sente nella casa di colo Mappo La gente anche sta calda Scappo Sai che non ho un'arma Anch'io eppure sono pieno di gente No ma io c'ho di più a caso Il mio pietro di pacco E c'è lo scar ovviamente Ovviamente perché Se non ha lo scar Ovviamente mi cerca Si cerca la kill Ho una kappa io E mi sparano tutti Ovviamente Dai Perché sto ballando? Io ho recuperato tutta la vita Perché sto ballando? La cosa bella che questo è che ero sempre in la vita In questo posto Tutti puoi atterrata In questo posto Ho messo a terra Due Colo Dove sei? Dove sei? Ho un tipito Signore Dove sei? Eh sì Eh sì Vuoi vedere? Vuoi vedere? Sto guardando Sto Come si balla con il giro Dai con l'usa Quest'auto E il cazzo Non l'ho L'ho disattivata Ma cazzo Attiva la C'è l'hai per un motivo No? Per fare il cancel Perché cazzo Eh Ce l'avrai Passata la tua Oggi Che l'unica cosa buona Della playstation Perché voglio avere una bella mira Perché io quando vado in live Non è che Faccio 40 dei pig 40-30 di pig E sì È tanto per me E non riesco a giocare bene Ah Cazzato Quindi Facciamo una po' creativa Oh se vuole Rick Facciamo una death Facciamo quello che vuole Rick In creativa dai Così Rick Non ho pensato Tutti felici e contenti Mentre che Noi non voglio Leggermente a fare Creativo Con lo vetti creativo Vanno ascoltanti Va bene Ciao Ciao Ma io no no Ma perché Perché Rick È così È fatto così Ma scusa Ma perché deve essere stupido Non lo so Ma neanche È uscito Chiediglielo a lui Perché Non posso neanche invitarlo Sì Lascialo perdere No Fa sempre così Perché Ma tu sei già Praticamente a livello 65 Sì Ho detto Dici Io sto a livello Quasi 64 Allora cosa vuoi fare Colo Non lo so Ah vediamo cosa fare Allora qua cosa c'è Facciamo questo Proviamo questo Aspetta no Transform the ashish Colo Vai avvio la ashish eh Vai avviato la ashish Che bello La ashish E dopo però faccio un partito normale Ti prego Dove salire di livello Porco dio Oh a miss Hai hai 25 giorni Sì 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 Hai fatto tutti a mente 25 giorni Per salire di livello Porco schifo Inculato oltretutto Che cazzo Cus Perché sono morto No perché c'è una parkour Perché è un parkour Perché non mi fa correre Perché è un parkour Perché è un parkour Ma solo a me Non fa correre A te mi fa correre Rick Ma Sì A me no Rick Ma Tu sei uscito Senza che io L'avessi neanche messo Quei magari Se non uscivi Non lo mettevo Perché non mi Perché non mi correre Colo aspetta Provo a correre Provo a correre Che vedo Non mi corre Non mi corre Aspetta Colo Devo uscire E entrare dalla creativa Che palle Che belli bug Ma comunque Questa mappa Una mappa parkour Fa cagare Non la voglio fare Esci un attimo Così Vediamo Cosa c'è di altro Ok Mi fa correre Allora Ancient greens Or bad wars The final No Facciamo questa Ma Rick Sei live Fai solo Fare creativa Per te l'ora Non è vero Dai Cazzo Rick Vieni Collo Lascia perdere Guarda Mi sento che stai No ma perché A me mi spiace Cioè Uscito a caso Senza motivo Non avevo neanche matto Lo sanziono E lo tolgo Modellatore Per almeno un giorno Perché stavo Già dal primo Quindi Viene sanzionato Ah vai Tipo la prigione Ok Cod'è questo? Aspetta Cosa c'è Non lo so Perché sei stronzo Che cazzo risuoglio Aspetta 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 Allora Non dobbiamo affidare Guardiamo come sono Guardiamo come sono Allora Ok Ok ora Dai Què? Non può morire? Guarda se ti ha spawnato Sono qui da te Ah Mi vedo che dobbiamo scendere Ah qua Dobbiamo andare Fra Non lo so Ok sono giù Nella mappa io Ah Tu? Ok Sì Non avevo solo capito Ti troverò Come E ti cuciderò Non è vero Vorremmo dice bugie Non mi toccherà Neanche con Mi hai sentito brutto bastardo? No Peccato È veramente Peccato Guarda come Sguazzi Come un mumbo Felice Dove sei? Sto sguazzando tantissimo Con un bimbo Felice Dove sei? Sei per caso qua? Vabbè Ho un'idea Per trovarti Non puoi Sì invece Perché non mi fa Lasciare le armi? Non lo so Ma fa bene Bello Dove sei? Piccolo bimbo Felice? Boh Ma sei in the city? Sì Cioè non so come Cazzo si chiama C'è una torre? Eh? C'è una torre enorme Al neon? Sì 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 La vedo La vedo Ok Dove sei? Ma me o la torre? No la torre La torre Se non so dove cazzo sai C'è una torre? C'è una torre? C'è una torre? C'è una torre? Sai prendendo le araba dei lama Come cazzo fai a prenderle? Credo che sia la torre Ah Sono morto qua Come sei morto? Sono caduto da un palazzo enorme Perché tu sei a nove E io sono a due Per coprire delle monete A me non le fa prendere Non le fa prendere? No In che senso scusa? Se ci vedo addosso non me le da Impossibile Mi le da Te lo giuro Eh Non credo sia il possibile Vabbè non li direi Vabbè non prendo monete così non siamo scorretti Ma dove sei? Boh Tu vedi una torre neon? Si vedo una torre neon Guarda qua che bello Questa cosa mi ha dato Che bello Tu sei Perché hai un barratt? Perché l'ho più riuscita in lama Lei ha attivata l'automira bastardone No non l'ho attivata Mi sei proprio sicuro Ecco Il barret è la cosa più bella al mondo Devi cercare lama I lama ti danno le armi Dove sono sti lama? Si lo so Ho trovato Avevo trovato Ma dai ma ma Una No ora ho perso il barret Si Che minchiata Che minchiata No il mio barret No non è giusto Tranquillo lo costruisco io il tuo barrette Si vengo a scopare giuro Dove sei il burto cancer? Di qua Non sono il cancer Mamma mia che schifo che fai Se non fate game normali Resti con Ma che cazzo che ve lì Vabbè Si sa che il diritto è un po' down Ma io non lo so Cioè Non so neanche perché è uscito a caso Sinceramente Ma perché è un BM? Voglio Allora Uno ricca non si capisce un cazzo di quello che è scritto Due Non avevo ancora messo cosa che tu teneri già andato Comunque a me non fa prendere le monete Sono addosso a una moneta e non me la fa prendere Si si tranquilla Devo solo capire dove sei Non ti vedo Dove sei? Great cancer No eh Questa cosa Perché non mi farà cogliere le cose Sto gioco di merda Non lo so Non lo so Ho trovato un'arma bellissima Voglio solo capire dove sei Sto camminando per la città Credici Credici Perché non I miei colpi Se ne stanno Non può fa' uno Non credi? Sì Questa è entrata Cancer Dove sei? Ma credici Ma tu credici Continua Continua No Non è successo niente Sei sceso per sbaglio e ti sei fatto danno No O forse si Si Lo so Ora non sai dove sono però Se è vero è che io sto guardando la live Bastardo Dai Mi stai stream sniperando Questo è il three sniping Due di vita Vieni qua Vieni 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 che hai due di vita Bastardo Stream sniper del cazzo Sono uno schifo Stream sniper Sai? Schifo Che bastardo Stream sniper dei miei stivali Che è tanto sotto Dai Ma vaffanculo Ma non ti ho preso con un colpo Ma che Vaffanculo Vaffanculo Ora dove sei passare Sì che mi hai preso con un colpo Sette di vita Arrivo Ti vengo a prendere Fin culo A sangue Oltretutto Sai ora cosa farei? Facciamo Finiamo questa merda Poi andiamo a fare I game normali In coppia Inza di lì Così mi minchia Giuro Mamma mia No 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 Sì sì No Porco il cazzo Così lo faccio arruzzicare Sta zitto un po' Nella fitta In merda Oh no Mi devi venire a cercare Sai? No Sei proprio un cancer Sai Bello Il mio parret Bello Il mio parret Bella la cosa Che sei da pc E spari prima di me Bello Che è meno più di me Bello che ti spawno davanti Bello GG Yeah GG Che ti spawno davanti GG Tornato Ancuno No Esco Aspetta un attimo Ancuno All'orecchio Cazzo Arrivo Ah io sto in live Altri 10 15 minuti Se non entra nessuno Chiudo la live Mi passi il leader Aspetta Sono un attimo Leader Aspetta Porco dio Passami il leader Mi dissocio Cazzo Sono in live È vero Coglione Oddio Voglio dire la bestia In live Cosa vuoi negro Porco Aspetta che arrivo Questa mi hai fottuto leader Ora Aspetta Perché te lo devo dare Dami il leader Cazzo Perché Dammelo Dimmi perché io te lo Porco dio Dami il leader Mi fatti dire Sigh Dami il leader Dami il leader Sigh Sigh Colo mi hai fatto bestemmiare due volte Rick dammi il leader No Colo mi hai fatto bestemmiare due volte in live Rick dammi il leader No Perché? Perché secondo bar poi ti dice metti in attivo qualcosa così lo fai quindi se lo tengo io Rick eh si Rick capisci che prima sei uscito sei uscito totalmente a caso perché io non Ho visto che non mi va di fare capito sempre un Hai visto che io non avevo mai che io dopo Sai che io dopo settembre dopo la prossima settimana Io non gioco più il tempo che gioco ma anche meno Ma tu non nascosti un cazzo Rick io non volevo mettere Ma che come cazzo fai a giocare tre ore al giorno che avrei due compiti di me Merda ma stai almeno zitto Porco Dio Sai me non vogliono che dopo questa settimana dopo di sempre di nuovo tre ore MICCHIA Non puoi giocare tre ore dopo due compicini di merda mi vorrei dire Va bene allora i tuoi genitori mi sa che sono un po' Dio Maialino bastardo di Di santerello Davide Io mi dissocio di quello che ha detto BOR Fatti non ho detto niente Mi ha detto Ovviamente quando dico io le cose mi dissocio Quando le dice lui e no io non ho detto niente Certo che sono Gliarix non ti stai zitto porco di Yazz Blocco dalla citta E io sto dicendo solo che per me prima sei uscito alla cazzo di cane perché se tu non uscivi Domanda domanda una cosa sola Lui ti ha detto smetti creativa tu stavi mettendo creativa Non stavo mettendo creativa poi tu sei uscito e l'ho messa Io sono uscito perché lui ha detto messi creativa tu sempre Metti creativo Non l'avevo ancora messa Ma finisci Non ti interpellato Non ti interpellato Non l'avevo ancora messa perché c'è lui Io Dopo hai abbandonato Oh Gesù mio Questo è la partita dopo mettimi leader così nessuno spelle a nessuno Non so che voi due vi espellete Mi che se me lo passa meglio dietro mi che lo spello molto volentieri cazzo Lo che ti spello io adesso Minchia vai e spello fallo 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 ti sfida farlo vai Fallo ti blocco Non giochi più con me lo dico E ti dispiace dal team Fallo Gigi E' giù have O Che che Grazie. Grazie. Ma dai, ma come cazzo farò ad avere tutta sta vita sti bimbi minchia? Ma vorrei capire. Oggi non ci vuoi far la live perché sennò minchia.